E adesso il primo servizio tenta di truffare un'anziana in casa fingendosi un tecnico del gas. Fortunatamente la donna, insospettita dalla situazione che si era creata, ha subito avvertito le forze dell'ordine, in particolare la polizia, denunciato in stato di libertà un cittadino italiano classe 1980. La Polizia di Stato di Trieste ha denunciato in stato di libertà un cittadino italiano classe 1980 per tentata truffa. In particolare la squadra volante è intervenuta a seguito di una segnalazione da parte di una persona anziana che ha denunciato di aver subito un probabile tentativo di truffa in abitazione da parte di un uomo che si era presentato come tecnico del gas, esibendo anche un tesserino chiaramente contraffatto. Il personale, giunto immediatamente sul posto, ha intercettato nei pressi dell'abitazione un uomo che corrispondeva perfettamente alla descrizione fornita dalla donna, con tanto di tesserino al peso al collo, mentre procedeva ai dovuti controlli. Contestualmente un altro equipaggio si è recato presso l'abitazione dell'anziana per ricostruire l'esatta dinamica del fatto. La donna ha raccontato agli operatori di aver fatto entrare in casa l'uomo descritto, in quanto si era presentato come tecnico fingendo di dover fare delle verifiche su eventuali perdite del sistema e installare uno strumento apposito. Solo al termine delle attività l'uomo ha chiesto alla donna 200 euro pagabili solo in contanti o con assegno circolare, in quanto ha dichiarato che il POS in suo possesso non era funzionante. A quel punto l'anziana donna, insospettita, ha rifiutato la compravendita e ha chiamato immediatamente la polizia, evitando il peggio. Pertanto, alla luce di quanto dichiarato dalla donna e sulla base degli accertamenti effettuati, il personale della questura ha indagato in stato di libertà l'individuo per il tentativo di truffa, sequestrando nel contempo tutto il materiale in suo possesso. La divisione anticrimine della questura ha emesso nei suoi confronti un foglio di via obbligatorio con divieto di ritorno della durata di 3 anni. Continua quindi ininterrottamente l'attività della Polizia di Stato volta a tutelare i cittadini più fragili, proprio come nel caso degli anziani, presi spesso di mira da gente senza scrupoli, e a smascherare gli autori di truffa. Fondamentale quindi rivolgersi sempre alle forze di polizia per segnalare atteggiamenti sospetti e per denunciare situazioni di pericolo. E proprio a tutela delle persone anziane e più fragili, per evitare chiaramente che vengano raggirate da malintenzionati, il personale della Questura della Polizia di Stato del Friuli Venezia Giulia ha diramato alcuni consigli utili a cui fare attenzione. Sentiamo. La questura di Pordenone fa sapere che di recente sono stati segnalati episodi legati a tentativi di truffa, in particolare nei confronti di persone anziane con richieste di denaro per risolvere contenziosi legati a sinistri stradali. La polizia quindi invita i cittadini a segnalare immediatamente eventuali richieste di denaro da parte di avvocati o appartenenti alle forze dell'ordine al numero unico 112. Alla luce dei fatti la questura ha dispensato alcuni consigli utili per evitare di essere raggirati. Tra questi: non aprire la porta di casa a sconosciuti anche se vestono un uniforme o dichiarano di essere dipendenti di aziende. Prima di aprire, verificare sempre con una telefonata da quale servizio sono stati mandati gli operai che bussano alla porta e per quali motivi. La questura ricorda inoltre che nessun ente manda personale a casa per il pagamento delle bollette, per rimborsi o per sostituire banconote false date erroneamente. Quando si fanno operazioni di prelievo, versamento in banca o in ufficio postale, possibilmente il consiglio è quello di farsi accompagnare, soprattutto nei giorni in cui vengono pagate le pensioni e in quelli di scadenza generalizzate. Tra le truffe ricorrenti, quella del finto avvocato. In questo caso solitamente si riceve una telefonata da un signore dai modi gentili che si presenta come avvocato dicendo che è un parente responsabile di un incidente stradale. Il truffatore dice che per risolvere immediatamente il problema e non avere guai con la giustizia ha bisogno subito di soldi in contanti. Chiaramente si tratta di una truffa bella e buona. Altra tecnica di raggiro è quella delle false pietre preziose. Solitamente si ha a che fare con un signore di aspetto rassicurante, in genere di mezza età, che si finge straniero e propone la vendita di falsi preziosi per pagare il viaggio e raggiungere il paese di origine. In tutto questo supportato da un complice che si finge gioielliere per ingannare l'acquirente. Un altro raggiro consiste nella tecnica dei falsi funzionari INPS, Enel o INPDAP. Si presentano alla porta di persone anziane con la scusa di dover controllare la posizione pensionistica o contributiva, o ancora per controllare il contatore del gas, della luce e quant'altro, ma in realtà raggirano le persone facendosi consegnare soldi o sottraendo beni o altre cose di valore. La questura ricorda che prima di fare dei controlli nelle case gli enti affiggono preventivamente degli avvisi nel palazzo con dei recapiti telefonici che si possono chiamare.
E adesso è con noi in studio Raffaele Padrone, FSP Polizia, grazie per essere con noi. Grazie direttore, grazie a voi. Facciamo il punto, insomma, sentito i precedenti 2 servizi, sono in aumento i casi di truffe, soprattutto ai danni di persone anziane. Quanto utili sono i consigli diramati dalla Polizia di Stato? Bella domanda, soprattutto per quello che ho ascoltato che è successo a Trieste, in quanto il soggetto è stato preso, brava la signora, complimenti chiaramente a chi ha operato, però è già fuori, anzi non è neppure andato in carcere, denunciato a piede libero. Queste sono le regole italiane e quindi il vizietto questo signore non se lo leverà e magari qualcun altro ci cascherà. Quindi mettiamo subito in luce che io sono del parere che qui manca sempre la certezza della pena in questo paese e fino a che le cose andranno così di questi episodi ne sentiremo altri. I consigli che sono stati dati, come mi chiedeva lei, sono consigli utilissimi, li abbiamo detti da questa emittente, li ho raccontati e più volte mi sono raccomandato con i figli di persone anziane, perché abbiamo il malavitoso, abbiamo la persona che viene truffata e come possiamo difenderci. Questi sono i consigli giustissimi, però dobbiamo fare in modo che questi consigli vengano ascoltati. Quindi come possiamo aiutare le persone anziane? Intermediandoci tra il malavitoso e la persona anziana. Cosa significa? Significa che chi ha la possibilità di seguire i genitori lo faccia, almeno come diceva la voce che racconta i consigli della Polizia di Stato, delle forze dell'ordine comunque in genere, dobbiamo in quei giorni, magari nei giorni della pensione, accompagnare i nostri anziani, i nostri cari, proprio perché ci possono essere questi disgraziati, perché altri termini non ce ne sono, certo. Perché io accelererei con i vocaboli, ma non posso. Allora, questi disgraziati, chiaramente, che non pensiate, come diceva il consiglio, sono persone mal vestite che danno nell'occhio, anzi qualcuno si confonde proprio nell'impiegato o nel direttore di banca o del funzionario delle poste. E agiscono in coppia soprattutto. Hai capito? Quindi assolutamente non pensiate che siano soggetti vestiti male, che vi attendono, che guardano. Sono persone purtroppo che hanno per mestiere questo brutto mestiere di fare il truffatore, e quindi si può facilmente cadere nell'errore, nella trappola. Io voglio dare un altro dato. Fino a circa aprile dell'anno scorso eravamo oltre 27.000 casi di truffa agli anziani, quindi 27.000 persone anziane truffate, ed è un vero dispiacere. Persone che partono da un'età da 65 anni a 70, si va anche over 70, quindi negli 80, anche perché c'è soprattutto non solo la truffa per strada, ma c'è anche la truffa online. Ed è questa nostra deficienza a quell'età di essere chiaramente svegli, capaci di capire quando internet ci offre il fianco per questi truffatori, e quindi ecco perché con l'età da 65 agli 80 anni, e questa la sfera è stata calcolata, proprio ne parlava in una conferenza il prefetto Rizzi, si parte da età e da queste cifre, purtroppo queste cifre, cioè 27.000 persone truffate in un anno, credo che siano veramente dati preoccupanti. Chiaro, ripeto, che i consigli vanno seguiti, non aprite nessuno, c'è questa fiducia delle persone anziane, ecco perché tante volte queste persone entrano nei condomini, controllano la posta, sanno tutto di voi,
perché magari rubano la posta della banca, sanno il vostro numero di telefono o sulla bolletta, il numero di telefono perché viene riportata sulla bolletta, il codice fiscale, e quindi cosa succede? Vi conoscono e arrivano nella casa, nell'abitazione di una persona con molte informazioni. Allora noi anziani ci crediamo e diciamo: ah, ecco, ma sì, non è quello della truffa, perché sa tante cose. Invece ci vogliono dei giorni, bisogna dare dei giorni a queste persone. Tornando indietro, quello che dobbiamo fare è anche che si riesca a avere anche in questo caso da parte del nostro legislatore la possibilità di prendere queste persone e ingabbiarle, ma ingabbiarle non per 12 ore o per 24. Io dico sempre quello, si cerca sempre di arrestare una persona il venerdì, perché almeno fa venerdì, sabato e domenica fino a lunedì mattina che c'è il processo, almeno ha fatto 2 giorni. Queste sono delle cose che vergognosamente siamo costretti a fare. Invece anche qui certezza della pena e le persone vanno punite, perché escono da quella denuncia, vanno per strada, tempo 24 ore, l'hanno già rifatta, su soggetti chiaramente deboli. Grazie Raffaele Padrone per essere stato con noi. E noi andiamo avanti con la cronaca, perché nel corso degli usuali controlli di retrovalico da parte dei carabinieri di Duino nel piazzale dell'area di sosta lungo la RA13, i militari hanno controllato un cittadino romeno di 43 anni di rientro nel proprio paese d'origine. Gli accertamenti alla banca dati hanno fatto emergere che lo stesso è ricercato per inosservanza degli obblighi familiari e minaccia, reati commessi a Torino, dove in precedenza risiedeva. I carabinieri pertanto lo hanno arrestato e condotto al carcere del Coroneo, dove sconterà 1 anno e 11 mesi di pena. Ironia della sorte, pensate, l'arrestato aveva appena terminato di lavorare come imbianchino proprio in una struttura carceraria d'Oltralpe.